Mamma mia, sedia, chiamo avanti! Su, Vilda, ti sei la formula? Ehm, bibidi-bobidi-bu! Vi è arrivata Harry Potter! E non la... Cretino, la formula del matrimonio! E qual è? Non la sono! E mo' te la suggerisco io! Vilda! Dammi la prios nunziale! Eeeh! Oh, ma che è? Padre, la raschietta e l'anganna un po' di emozione! Mamma mia, si vuole esorcista! Ripeti! Io, Enzo Battito, accolgo te, Monica Satus, come mia regina splendente, santissima, beata! Ma se lo spusano a Sant'Anne! Ripeti! Io, Enzo Battito, accolgo te come cedere, cedere a beata! Prometto di esserti fedele sempre, nella zoia e nel dolore! Prometto di esserti fedele sempre, pure perché se no mi scippi con l'unghia e mandorle mi fai sciogliata! Brava! Grazie! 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 Grazie!